Buonasera a tutti e ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia, in compagnia delle Sibille. Sono qui come sempre il lunedì, ma anche il mercoledì insieme al Marietto e il venerdì sempre qui su questo canale per darvi alcune risposte, almeno una risposta gratuita ad una vostra domanda con l'ausilio delle Sibille. Dunque siamo qui, passeremo una mezz'oretta insieme e poi appunto ci saluteremo come ovviamente avviene ogni volta che ci troviamo. Comunque, vedo che ci sono delle amicizie già collegate, mi fa piacere, un po' di compagnia prima delle feste e niente, siamo qui. Come ve la passate? Come va? In fondo, a parte le stranezze dei decreti per le feste che un po' lasciano perplessi, comunque insomma tutto sommato andiamo bene. Allora, vi ricordo come sempre come porre la domanda, perché appunto è vero che avete questa opportunità, però io ho bisogno di qualche indicazione, dunque una domanda formulata in modo preciso, ho bisogno anche del vostro nome e della vostra data di nascita. Questo è importantissimo ovviamente perché io posso agganciarmi a una scia vibratoria, cosa che tra l'altro dovrete tenere in considerazione, farò di domanda in domanda, dunque passando così rapidamente da un soggetto a un altro, comunque c'è un grado di complessità in più per poter essere sempre ovviamente precisi e performanti. Io dunque ho bisogno di qualche indicazione in più. Lasciate perdere segni zodiacali, non servono, mi dovete mettere il nome, la data di nascita e una domanda precisa. Se chiedete su qualche altra persona ho bisogno anche del nome e della data di nascita dell'altra persona. Bene, detto questo, vi ricordo che ci trovate su Facebook nei gruppi I Casti Sacerdotali e Magie Sibille Tarocchi Radiestesia, ma anche il nostro sito gratuito www.ilcapitano.altervista.org, dove trovate appunto, ho detto il sito gratuito perché è pieno di risorse gratuite da cui potrete attingere e che potranno darvi una mano, soprattutto se avrete pazienza di aspettare i risultati, perché con la radionica effettivamente i risultati arrivano, ma richiedono del tempo, perché l'azione delle onde di forma sul corpo eterico del soggetto è lenta, dunque dovete pazientare, ma comunque danno risultati. Bene, io vi ho già spiegato appunto dove trovarci, su quale sito, sui gruppi Facebook, vi ricordo gli appuntamenti lunedì, mercoledì e venerdì, il lunedì e il venerdì alle 21:30, il mercoledì in compagnia del Marietto Veneziano sul suo canale YouTube alle 21. Bene, detto questo, l'ultima piccola cosa, in attesa che si colleghino appunto ancora un po' di persone e che vengano poste delle domande, vi ricordo che abbiamo degli strumenti, oltre che gratuiti, abbiamo anche degli strumenti a pagamento e dunque visitate la sezione e-shop e non esitate a contattarci qualora aveste bisogno di uno dei nostri servizi. Vi ricordo inoltre che quando ci contattate in privato dovete considerare che noi siamo dei professionisti e lavoriamo, cioè non è il nostro hobby questo, ma è il nostro lavoro. Dunque, se ci contattate in privato, considerate che rispondiamo solo per consulti a pagamento. Un consulto ha un costo di 20 euro, una durata di 45 minuti. Bene, detto questo, vado a vedere cosa scrive dalla regia il Marietto. Bene, ha scritto che ha messo i link dappertutto, direi che possiamo cominciare. Vediamo un pochettino. Intanto saluto Cira, Maria, Chiara, Libellula, Eloisa, Marietto, buonasera Marietto, buonasera Italia,
Cira che saluta il marietto, Pierluca, buonasera, buonasera Lia, Doina, Stella, Rospepe a Rossella, e poi Stefania e Antonio. Arriveranno sicuramente anche altri amici, e spero di ricordarmi di salutarli man mano che si collegano, ma adesso mi concentro al darvi delle risposte. Dunque iniziamo dalla prima domanda, che è di Lia. Allora, quando vedi un lavoro per me? 6 marzo 69. Grazie e buon Natale. Ecco, buon Natale anche a te Elia, buon Natale a tutti, ci avviciniamo a grandi passi, dunque. Caduta questa carta, sicuramente ci stai pensando, forse stai pensando anche a qualche nuova alternativa che esula dal solito pensiero. È comunque una carta di progetti per il futuro, dunque non è una brutta carta che sia caduta così a caso. Allora, il marietto mi ha segnalato una domanda. Sì, mannaggia. Sì, Stella, ti ho risposto. Allora, vediamo dunque per Lia. Guarda che di nuovo uscita, vedi che non è un caso, le sibille quando vogliono dare un messaggio lo danno certamente. Allora, secondo me devi valutare cose nuove, nuovi progetti, e devi elaborare qualche piano alternativo. Magari si tratta di un progetto tuo, e comunque la carta del messaggero parla di notizie che riguardano appunto, che riguarda la domanda ovviamente che mi hai posto. Andiamo a vedere un pochettino. Allora, scusate, un po' di ordine su questo tavolo non guasterebbe. Allora, dunque Elia, abbiamo in passato probabilmente qualche... non si vede la linea del passato, ok. In passato qualche situazione probabilmente richiedeva degli spostamenti o un viaggio, non era magari proprio dietro l'angolo, era comunque una situazione di collaborazione che è andata trasformandosi. Ora non so se questo voglia dire che si sia trasformato in una famiglia il progetto lavoro, ma sembra che comunque a quantomeno nel passato ci siano state delle iniziative anche interessanti. Adesso effettivamente vedo che la situazione è un po' ostacolata, un po' bloccata, vedi che c'è il militare, dunque richiede o indica la necessità di impegnare un po' di forza, un po' di determinazione, devi riuscire a farti uno spazio, anche perché c'è qualche ostacolo. La presenza del nemica indica in genere ostacoli che al momento ancora non si vedono nella loro interezza e nella loro completezza, dunque attenta perché comunque qualcosa emergerà, e vedi che per ora è un po' bloccato, dunque non è adesso questa situazione del lavoro. Secondo me nell'anno nuovo potranno aprirsi delle opportunità, vedi che se sei determinata con un po' di pazienza e perseveranza verranno fuori delle situazioni, ma non sono dietro l'angolo, devi forse viaggiare un po' o spostarti o cercare di collaborare, di trovare lavoro che abbiano contatto con posti lontani o addirittura un datore di lavoro non del posto. Allegria, deliranti conversazione. Allora, questa opportunità sembra darti comunque una spinta positiva, una carica, vedi che c'è comunque una carta di allegria, di esultanza, no? Anche se magari non è proprio il risultato o la cosa che cercavi, comunque una cosa positiva. Ti lascerà però qualche perplessità, forse qualcosa che deve essere poi chiarito durante una trattativa o durante un colloquio.
Comunque, gran signore, disgrazia a casa, artista. Io, no, scusami, gran consolazione. Dunque, mi rendo conto che probabilmente ci sono delle difficoltà oggettive che in questo momento hai a casa, ma è possibile che comunque ehm, diciamo che è un periodo che comunque supererai. Vedi che c'è effettivamente una casa e un colloquio. Ora, il tipo di lavoro che mi può venire in mente con la presenza di una casa è un lavoro che può essere eseguito all'interno di strutture pubbliche, che possono essere magari ospedali o enti pubblici, comunque c'è un colloquio, dunque andrà avanti, andrai avanti Lia. Però non è adesso, secondo me l'anno nuovo, che ormai manca pochissimo, però un paio di mesetti dovresti cominciare a vedere qualcosa di interessante. Allora, vediamo un po' la prossima domanda di Doina. 28 dicembre del 64, dunque stai quasi per compiere gli anni, fra una settimana precisa, vediamo se la situazione economica migliorerà. Allora, situazione economica. Oh mamma. Sei in un momento di stallo terribile. Nemica Imeneo, allegria, allegrezza al cuore, ladro, amante. Allora, ecco qua, ora si vedono. Dunque, diciamo che c'è una prima linea un po' movimentata. Comunque qualcuno ha interferito anche piuttosto pesantemente, forse a livello economico, oserei dire fin dentro la tua famiglia, proprio perché la tua domanda comunque riguarda la situazione economica. Attenzione, anche se ormai è andato, però è chiaro che ci sono stati proprio, non voglio dire dei furti, perché comunque la carta del ladro può voler dire molte cose, non solo o necessariamente furti veri e propri in casa, però grosse distrazioni, grosse imprudenze forse. Comunque una bella mano è stata data da una serie di ostacoli o forse proprio da qualcuno che intenzionalmente ha creato disturbo. Allora, al presente bambino, fortuna, dispiacere e malinconia. Allora, sembra che stia per andare un po' meglio o che stia andando meglio. In realtà c'è ancora qualcosa, vedi? Forse arriva ancora una notizia a stretto giro che non ti piacerà, però allora, dottore, lettera, amatrice, qualcuno, soprattutto qualcuno che potrebbe essere una cara conoscenza, una cara amicizia del passato con cui sei in contatto, potrebbe anche darti una piccola mano, un contributo, o quantomeno una notizia che può darti un'indicazione. Però ancora io non vedo la soluzione dei problemi di tipo economico nel prossimo periodo. C'è ancora un po' da avere pazienza, però Messaggero, Speranza, Deliranti e Costanza ti invitano a tener duro. Ci saranno ancora dei momenti di grande confusione, forse portati da qualche comunicazione, qualche lettera, non so che tipo di lettere potrebbero arrivarti, però anche qui c'è una lettera o una notizia che arriva e che porta dispiacere, e questo è nel presente. Dunque, magari qualche sollecito, qualche altra cosa che ovviamente non fa stare tranquilli. Diciamo che non è ancora un periodo buono, però Messaggero, Speranza, Deliranti, Costanza ti invita comunque a tener duro durante questo periodo di
confusione, perché alla fine c'è la riuscita, però veramente devi restare salda nella fede o comunque nel cercare delle soluzioni a questo periodo. Andiamo avanti. Comunque avevi delle carte terribili, Dorina. Mamma mia, mi dispiace. Devi stare passando veramente un periodo difficile. Allora, Stella, Stefania, 25 aprile 88 e Peppe. Ma io mi ricordo che me l'hai già fatta questa domanda, penso di averti già risposto. Giro 5 carte. Vediamo. Mi sembra di averti già risposto a questa cosa qua. Mi ricordo qualcosa del genere. Vi ricordo che se mi avete già recentemente fatto una domanda, lasciate spazio ai nuovi, perché magari non arrivano subito, ma piano piano, uno alla volta arrivano, dunque vorrei riuscire a, come dire, a dare spazio un po' a tutti. Allora, intanto saluto Lara, che ho visto che si è aggiunta e che ha lasciato una recensione. Buonasera, mi avevate detto che avrei trovato un nuovo posto di lavoro entro fine anno e così è stato. Bene, congratulazioni Lara, mi fa tanto piacere, ogni tanto qualche bella notizia. Allora, 5 carte per Stella che chiede di Stefania e Peppe. Allora, mi raccomando, io adesso colgo l'occasione, visto che Stefania o Stella, che dir si voglia, Stella Azzurra, ha scritto continueranno o si lasceranno. Vi ricordo che la domanda deve essere chiara, nessuna doppia opzione. Chiedete voi già di base come andrà fra, per esempio, Stefania e Peppe in questo caso, oppure se si lasceranno. Cioè, sceglietene una sola, non fate una specie di doppia domanda o doppia opzione, ok? Così che evitiamo confusione, perché la chiave di lettura sta nella domanda. Cioè io posso interpretare le sibille in base alla domanda. Ed è così che funziona, non solo io, di quelli che leggono le sibille fanno così, o se non sanno di farlo lo fanno comunque inconsapevolmente. Allora, vediamo dunque se continuano, scelgo io. Allora, Stefania e Peppe. Attenzione perché sembra esserci qualche corteggiatore in giro. Allora, superbia, sacerdote, lettera, morte, riunione. Allora, io adesso non è che io sappia bene la storia di Stefania e Peppe, cioè non la so neanche male, non la so, non conosco questa storia, anche se ho la sensazione di aver già risposto. Dunque, comunque ricordati, Stella Azzurra, la prossima volta lascia spazio, ma questo vale per tutte le persone a cui ho già risposto. Allora, superbia, sacerdote, lettera, morte, riunione. Ti posso dire che nel passato, tra competizione, dunque rivali, raffreddamenti, lettere o comunque telefonate che probabilmente sono o informazioni, notizie che magari arrivano da altre persone, c'è stato un grande cambiamento che però è stato superato. Diciamo che c'è stato un momento di crisi, si può dire, che però non ha condotto a una rottura, a una trasformazione. Ora, ammalato, gran signore, Belvedere, dottore, devo dire che è una fase, un momento un po' particolare. Forse si percepisce un problema più grande di quello che poi effettivamente c'è in questo momento, o probabilmente c'è una situazione di abbattimento, di preoccupazione che magari può essere in realtà superata in modo molto più facile di quello che si possa pensare. Allora, dalla regia il Marietto saluta tutti, a domani Marietto, ciao.
e grazie. Allora, dunque, è un momento che può essere superato, ma vedo questa, c'è un uomo che sta aspettando qualcuno che lo possa aiutare. Dunque, sai, è un po' strano, visto che mi stai chiedendo come andrà in sostanza fra queste due persone, Stefania e Peppe, no? Giusto? Peppe, sì. Allora, dunque, diciamo che forse lui è un attimo in attesa di vedere che direzione prendere e cosa fare, come sistemare le cose, oppure sta aspettando il consiglio, il supporto di qualcuno. Vedo comunque qualcosa di vecchio, che potrebbe essere una vecchia relazione, una, oppure una madre, ma non penso. Direi che può esserci qualcosa di precedente, no? Forse una vecchia amicizia, qualcuno a cui comunque lui tiene e che vedo incontrare. Però c'è come dire una chiusura forse proprio con questa persona del passato. Comunque non vedo chiudere fra loro, no, io vedo che invece avranno modo di parlare, e che questo colloquio, questa telefonata che faranno, questa notizia che riceveranno, vedi che è positivo, comunque non c'è una rottura. Mi sembra invece che venga messo da parte qualcuno del passato, che magari indirettamente creava disturbo. Vedo che lui sceglie la relazione stabile che ha, la compagna ufficiale, anche se probabilmente ha una confusione, un'attrazione per qualcun altro che un po' lo confonde. Però non vedo una rottura, a meno che questa Stefania non sia non la donna ufficiale, ma l'altra, se c'è un'altra donna. Comunque, evidentemente, non vedo rotture comunque tra loro due. Allora, andiamo avanti e rispondiamo a Rossella, 31 marzo del 64. Vorrei sapere se è il momento giusto per trovare un lavoro, grazie. Di sicuro è sempre un buon momento per cercarlo, dunque non vi arrendete mai, mai. Allora, vediamo Rossella, 31 marzo 64, vediamo se trova lavoro. Che bello! Vedi? È un bellissimo taglio. Sì, è un bellissimo taglio. Allora, quello che posso dirti, mi sembra di capire che tu abbia avuto nel passato comunque un lavoro che ti piaceva, ma su questo posto di lavoro o durante, diciamo così, il passato nel tuo posto di lavoro hai ricevuto qualche o notizia comunque falsa, qualche cosa non sincera, qualche lusinga o promessa non mantenuta, che là per là questa promessa ti aveva fatto gioire. In realtà poi c'è la malinconia, dunque qualcosa non è esattamente andato come te lo avevano prospettato. In questo momento ti vedo tormentarti in attesa di trovare evidentemente un po' di serenità, un po' di oppure un posto che tu possa sentire come una casa, magari ti piace lavorare in posti che poi diventano una specie di casa per te. Comunque devo dirti che
ti sposterai a breve, ti vedo fare un viaggio per andare a parlare con qualcuno, magari una conversazione tra amici, o magari una conversazione con più persone, durante la quale potrai magari presentarti o ricevere delle informazioni che riguardano il lavoro. Comunque, vecchia signora, malato Belvedere, c'è un qualcosa che non so se ancora riguarda il vecchio posto di lavoro, un vecchio posto di lavoro o una persona del passato con cui hai lavorato che magari era un grado più di te, no? Nel ruolo, nel lavoro dove stavi. Però vedo che nel prossimo periodo comunque o questa persona, o stiamo parlando di una persona, o parliamo di una vecchia situazione, al pensiero di questa cosa comunque ci sarà un po' di abbattimento, o forse eh, durante questo incontro, durante questo viaggio che fai per andare a parlare con delle persone, magari in particolare dialogherai con una donna e potrebbe magari non essere proprio un incontro ben riuscito. E in effetti ti vedo comunque in attesa di una risposta, ma non è proprio quella che speri. Però attenzione, può anche essere che la prima proposta o la prima possibilità non vada esattamente a buon fine. Non ti vedo però abbatterti, ti vedo riuscire nonostante tutto. Dunque, diciamo che al momento ti vedo che ti tormenti nell'attesa, però devi cominciare a muovere i primi passi, magari a spargere la voce in giro, a parlarne un po'. È possibile che all'inizio non sarà subito un sì, qualcosa magari che sembrava essere positivo in realtà non lo sarà, però poi vedo la riuscita, poi vedo che ce la fai. Dunque non ti scoraggiare e continua a proporti, continua a chiedere anche tra le persone che conosci, perché secondo me qualcuno ti darà una buona indicazione, ci sarà qualcuno che riuscirà a darti un aiuto. E vedi che c'è la carta di chi ci dà una mano, di chi ci aiuta a risolvere un periodo non positivo, chi si prende a cuore la nostra situazione. Dunque, vedi che poi c'è la carta della riunione, dunque un colloquio andrà anche a buon fine. Però tu devi continuare a proporti, anzi è probabile che ti giunga poi in futuro una proposta di lavoro che dovrai sicuramente valutare e accettare. Comunque lo vedo poi questo, cioè in base alla tua domanda lo vedo il lavoro, però ti devi aspettare che ancora ci sarà qualche difficoltà, non sarà subito subito. Bene, allora rispondiamo a Libellula, che si chiama Barbara. 1° marzo 82, vorrei sapere se ci sono novità nell'amore. Vediamo un po' per Barbara, 1° marzo 82. Mm. C'è un nuovo inizio poco convincente. Allora, Belvedere, sacerdote, vecchia signora, nemica, domestico. Ma, allora, abbiamo detto dell'82. Io non so se tu ti sei recentemente separata, magari da una persona con la quale sei stata tanto tempo, però siccome il sacerdote in genere è un giudice o un avvocato, comunque parla di separazione, parla di momenti di
solitudine, è possibile che comunque nel passato recente o nel passato comunque tu abbia appunto atteso che arrivasse questo momento, magari per una relazione appunto di lungo corso, però qua vedo nemica e domestico, dunque sembra che comunque qualche persona abbia agito comunque negativamente alle tue spalle e magari è stata anche la causa di alcune difficoltà, alcuni ostacoli del passato con una persona con la quale stavi. Allora, in questo momento io percepisco della solitudine o dei rimpianti, però guarda che le carte cominciano già a dire: "Non preoccuparti, stai tranquilla perché è probabile che in un momento di festa o comunque un momento spensierato tu possa fare la conoscenza di una persona con la quale potrebbe nascere qualcosina". Niente di straordinariamente profondo, però intanto un qualcosa. Vedi che c'è infatti l'incontro però non è che, come ti dicevo, niente di straordinariamente profondo, infatti non è che ti possa aspettare che questa persona ti metterà l'anello al dito. La sensazione è che ci sia comunque da lottare, da tenere magari segreta la cosa, c'è anche la carta del ladro, dunque potrebbe essere una persona o non del tutto libera, mh? Comunque dove c'è con la quale c'è una grande forte attrazione, ma, parecchie difficoltà, cioè ci vuole molta determinazione, molta forza proprio anche psicologica per restare saldi in quella situazione. Comunque c'è tormento, dunque non lo vedo come un incontro, te l'ho detto, è un incontro che non ha grandi prospettive di trasformarsi in qualcos'altro, non subito di sicuro, mi sembra piuttosto qualcosa che preveda degli incontri clandestini, non alla luce del sole. È probabile che nel tempo la cosa possa cambiare e trasformarsi in qualcos'altro, ma l'esito è incerto, nel senso che siccome questa è l'ultima carta, non so che tipo di trasformazione possa avere quella situazione. Di fatto però i tormenti non mancheranno, la passione nemmeno, ma tutto segreto. Gran consolazione e gelosia amatrice amante. Tra l'altro questa cosa ti porterà a non pochi momenti di gelosia, proprio perché evidentemente saprai di non essere l'unica. Mh? Comunque, qualche novità c'è di sicuro. Allora, io per questa sera vi ringrazio tantissimo, voglio salutare anche le altre persone che si sono aggiunte, Ionela, Patrizia, Karma, Ross, Danielita, Patrizia e poi vabbè, Elena, Fabiana, Tiziana e Tiziana, le due Tiziana del canale. Bene, allora io vi ringrazio per aver trascorso questo tempo in mia compagnia, spero di non avervi annoiato, ma di aver colorato mezz'ora del vostro tempo. Vi ricordo che mercoledì sera saremo alle 21 sul canale YouTube del Marietto Veneziano, dunque venite a trovarci sul suo canale, così ci faremo poi gli auguri per Natale, che ormai poi mercoledì sarà proprio lì, pronti, prossimi a festeggiare. Io vi ringrazio, di sicuro online non avremo limitazioni di numero di persone che possono stare insieme, almeno per ora è ancora così. Grazie a tutti e vi ringrazio appunto sempre, vi abbraccio tutti uno ad uno, ci ritroviamo mercoledì alle 21 sul canale YouTube del Marietto Veneziano. Buonanotte.